Mi chiamo Jeremy Kemp. Lei è la mia fidanzata, Melissa. A inizio anno abbiamo ricevuto delle brutte notizie. Lei guarirà? Non lo so, mamma. Io sarò con te. Ogni passo, ogni momento sarò con te. Ci sono e sono pronto a tutto. Se la vita di una sola persona cambierà grazie a quello che sto attraversando, ne sarà valsa la pena.